Deliziose a modo mio. La base per le nostre piccole deliziose sarà 100 g di farina 00, 85 g di burro, 65 g di fecola di patate, la buccia di un mezzo limone grattugiato, il rosso, quindi il tuorlo di un uovo sodo. Mi raccomando, se le uova sono piccole fatene 2 di tuorli sodi, e 50 g di zucchero diviso in 25 g di zucchero a velo e 25 g di zucchero semolato, e una bustina di vanillina, ne useremo la metà, oppure 2-3 gocce di vanillina in essenza. Per fare la nostra farcia delle piccole deliziose useremo 3/4 di una busta di preparato per fare la panna, è un preparato liofilizzato a cui si aggiungerà del latte, e diciamo 3-4 cucchiai abbondanti di latte, e in più useremo della granella di nocciole. Abbiamo unito tutto insieme le farine, il rosso dell'uovo, lo zucchero, la scorzetta del limone, e adesso ho incorporato il burro e ci metto una mezza bustina di vanillina, ecco qui, anche meno di mezza. Questo useremo come base per fare le nostre non so, crostatine, le nostre deliziose. Quindi diciamo che è una base di frolla molto molto friabile, molto simile a quella dei canestrelli, per intenderci. Adesso, dopo averla lavorata, mettiamo in un foglio di pellicola per un'ora in frigorifero, perché chiaramente il burro si deve indurire di nuovo, visto che l'abbiamo messo a temperatura ambiente, quindi si era ammutito moltissimo. Ecco qui, il tuorlo lo abbiamo sbriciolato molto bene, addirittura per maggior sicurezza si può passare in un passa verdure o uno schiacciapatate. Ecco qui, la nostra frolla è pronta. Adesso la mettiamo nella pellicola e la mettiamo in frigo almeno per un'ora. Ecco qui, ho chiuso la mia frolla nella pellicola e la ripongo in frigorifero. Cominciamo a stendere metà della nostra pasta frolla. Ecco qua. Io ho messo la farina sotto e sopra ci metto un foglio di carta da cucina, in modo che mi è più facile. Prendiamola non troppo sottile, mi raccomando, Ecco qui, così può bastare. Ci mettiamo un po' di farina sopra, e adesso prendiamo una tazzina da caffè e facciamo dei cerchietti, vedete, che riponiamo in un stampo con carta forno. Facciamone altri. Poi la pasta, chiaramente, che vedete che rimane, diciamo, fuori da questi cerchietti, la riutilizzate, la rimpastate e la riutilizzate. Dovete fare una quantità pari, perché questi andranno uno sull'altro. Questo qui è, diciamo, la base per quanto riguarda le nostre deliziose o per qualche biscottino. Comunque fateli sempre pari,
e continuiamo così fino a quando non abbiamo esaurito tutta la nostra. Adesso le inforniamo a 170 gradi per 18 minuti, controllate, devono essere non molto cotte, quindi leggermente dorate. Ho montato con un po' di latte, diciamo un 2-3 dita, una busta quasi intera di un preparato che ci creerà una panna vegetale. E riempirò, vedete, i nostri dischetti di pasta frolla. Ho riempito, ho messo l'altro dischetto sopra, premo un poco, senza premere molto però perché deve fare spessore, e poi leviamo l'eccedenza. Bene, lo spessore deve essere questo, vedete? Adesso io l'ho pulito l'esterno e adesso lo passo nella granella di nocciole. Ecco qui le nostre deliziose mignon, se vogliamo le possiamo fare più grandi e spolverarle di zucchero a velo.